Da un po' di tempo tutti gli allenatori del calcio Napoli, i dirigenti sportivi, quando perdiamo una partita, non fanno altro che dire è mancata un po' di cazzimma. Sì, ma questi sono tutti furastieri, che ne sanno di cazzimma? La cazzimma la conosciamo noi napoletani, questa è la grinta, l'aggressività, la cattiveria sportiva. A cazzimma è nata cosa? E allora ho deciso, è il momento di fare chiarezza, indosso il tocco accademico da rettore della Gennarino II e spieghiamo definitivamente che cos'è la cazzimma. Anzitutto la cazzimma non è una parola particolarmente elegante, come tutte le parole che hanno prefisso caz, come cazziata, cazzone, e soprattutto come suffisso imma, che è un suffisso dispregiativo in lingua napoletana, a calim, a zuzzim, a sfaccim, ok, va bene. È una parola assolutamente intraducibile. Guarda, prova a tradurla in lingua italiana. La cazzimma è una sottile perfidia ordita ai danni del proprio interlocutore per trarne un piccolo vantaggio. Quindi o cazzomuso non solo fa una piccola cattiveria, ma gode pure nel farla. Ovviamente non avete capito niente, cioè nel senso che va già attaccato il cervello. Per capire cos'è la cazzimma voglio spiegarlo con degli esempi. Ecco, il cazzimmoso è colui che in un giorno caldissimo beve l'ultimo bicchiere di acqua gelata senza chiedere niente a nessuno. Quello che hai una sigaretta? No, non ne ho, e invece teneva. Quello che tiene sempre la macchina scassato perché deve andare con la macchina dell'amico a fare i servizi. Quello che si è mangiato l'ultimo bocconcino di mozzarella senza chiedere niente a nessuno. Ecco, questo è il cazzimmoso. Quello che quando va al bar ho dimenticato il portafogli, ecco, perché non papavo un caffè. Sono degli esempi di cazzimma, ma naturalmente la cazzimma ha varie forme, delle forme molto più gravi, delle forme più lievi. In un'accezione leggera la cazzimma è quella piccola furbizia con un po' di malizia, quello che tenta di cavarsela con destrezza, e in questo senso è il significato quindi di cattiveria sportiva. Ma normalmente il concetto di cazzimma è un concetto assolutamente negativo. Il cazzimuso è quello che passerebbe sul cadavere della sorella o della mamma per raggiungere i propri obiettivi. È quel collega di lavoro che non guarda in faccia a nessuno, che sparla di tutti pur di fare carriera. Questo è il vero cazzimuso. Esistono forme gravi di cazzimma. In lingua napoletana c'è a cazzimma nera, a Cazzimmo dei Moicani, che quando eravamo ragazzi c'era questa tribù Sioux che era particolarmente sanguinolenta, lo ricordate quando vedevamo i film western? E poi noi avevamo a scuola anche una cazzimma di papera australiana, non ho mai capito perché in realtà queste papere fossero particolarmente cazzimose. Talvolta la cazzimma è un fenomeno temporaneo, come devo dire, è una risposta sbagliata a un torto subito. In altri casi la cazzimma è un fenomeno sistematico, ci sono persone che si sostano la mattina per provare a metterlo a quel servizio tutto il tempo al prossimo, e in questo caso più che di cazzimma noi parliamo di cazzincularia, che è un concetto un po' diverso. Anzi, per i miei colleghi del Dipartimento di Fisica che mi hanno chiesto questo chiarimento, propongo di spiegare la matematica in questo modo: cazzimma sta a cazzincularia come supirchiaria sta a ingannarutaggine. Ecco, vi lascio con questo compito, ma per spiegare invece con grande semplicità cos'è la cazzimma ricorro a una battuta straordinaria di un grande comico napoletano che è Alessandro Siani, il quale diceva, quando un milanese chiedeva ma cosa lei che sta cazzimma? Lo dice: Milane, vuoi sapere che è la cazzimma? Non do dica che sia cazzimma.